Eccoli qua! Eccoli qua! Chi c'è qua dentro? Cucu! Blossilde! Ciao Blossilde! Ciao! Ciao! Ah! Ciao piccolina! Qua vediamo una verdulina! Bravo Blinde! Belgunde! Non mi ricordo mai i nomi! Guardala lei! Nel praticello! Eccoli qua! Ciao Sigmund! Sì sì! Sì sì! Ciao Sissi! Ciao Sissi! Ciao! Oh! Guarda chi c'è qua! Ciao Alberic! Cucu! Cucu Alberic! Cucu! Cucu! Ciao amore! Cucu! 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 bimbi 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 miau ehi signorina signorina verdulina che bello farli farsi i grattini sull'erbetta ciao e tu? oi ciao oi ciao si si ehi flusinde e ciao felipe ciao felipe ciao felipe ciao felipe ciao felipe dove vane? dove vane? oh bimbi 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 alberic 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 Grazie.